grande basso aspetta aspetta basso vai basso ma si va a dire che vuoi a foto ricordati eh ricordati Mariko scusa basta te lo sta facendo fare grazie ma si è grande grazie grazie dai se non ho l'autografo si stai a prendere che stagione fa badai non mi piace ma lui ha giusto giusetta schillaci per favore schillaci grazie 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 grazie